giustizia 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 camice da notte camice da notte camice da notte camice da notte estate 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 complesso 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 difetto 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 esplorare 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 correre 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 farmacista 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 incubo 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 stella stella del nord stella del nord stella del nord stella giustizia giustizia camice da notte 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 Difetto Esplorare Esplorare Correre Correre Farmacista Farmacista Incubo Incubo Stella del Nord Notare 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 Lumaca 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 Gumna per Cancellare Gumna Gumna per Cancellare Gumna Per Cancellare Cancellare Contento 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 Chiuso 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 Coraggio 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 Miracolo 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 Comprensione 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 Ginocchio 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 Cameriera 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 Notare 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 Lumaca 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 Gomma per cancellare Gomma per cancellare Gomma per cancellare Contento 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 Chiuso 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 Coraggio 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 Miracolo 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 Cameriera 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 Strega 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 bambola bambola pazzinando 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 contadino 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 venere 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 tavolo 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 vaso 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 cartone animato cartone animato cartone animato cartone animato cartone animato cartone animato Rusciallo Caronta Carota Carota Strega Strega Bambola Pazzinando Pazzinando Contadino Contadino Venere Venere Tavolo Tavolo Vaso Cartone Animato Cartone Animato Ruscello Ruscello Carota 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 Pagminto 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 Triangolo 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 Caffetteria Cibiltà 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 Autore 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 Batteria Batteria Profumo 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 Acchettare Ingoiare Bellezza Bellezza Pagminto Pavimento Libreria Libreria Triangolo Triangolo Caffetteria Cibiltà Cibiltà Autore Autore Batteria Batteria Profumo Profumo Ingoiare Ingoiare Panico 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 Critica Critica Serratura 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 oro oro blu blu documentario negozio di giocattoli negozio di giocattoli negozio di giocattoli negozio di giocattoli pesante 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 funilia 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 retta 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 panico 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 critica critica serratura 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 oro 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 l'uomo blu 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 documentario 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 Negozio di giocattoli Negozio di giocattoli Pesante Pesante Funivia Funivia Retta Controllo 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 Calcolatrice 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 Granchio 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 Flusso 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 Sveglio Sveglio Dipingere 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 Luna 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 Flusso Ambizione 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 secolo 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 membro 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 controllo controllo calcolatrice calcolatrice granchio granchio flusso flusso sveglio sveglio dipingere dipingere luna luna ambizione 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 secolo secolo membro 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 nazione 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 gloria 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 luna verdure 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 tenero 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 luna larghezza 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 metica divario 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 boschi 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 nazione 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 gloria gloria rosa luna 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 un luna Interesse Larghezza Aritmetica Divario Divario Boschi Boschi Completare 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 Onesto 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 Metropolitana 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 Sforzo Sforzo Ruvido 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 Nube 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 Pulcino Pulcino Cortile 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 Melanzana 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 Pisello. Completare. Completare. Onesto. Onesto. Metropolitana. Metropolitana. Sforzo. Sforzo. Ruvido. Ruvido. Nube. Nube. Pulcino. Pulcino. Cortile. Cortile. Melanzana. Melanzana. Pisello. Pisello. Elettricità. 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 Zucca. Succa. Eta. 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 Pubblico. Mente. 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 Sarto. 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 Sia. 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 Cittadina. Cittadina. Promettere. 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 Cura. Cura. Elettricità. Elettricità. Zucca. Cura. Zucca. Età. Età. Pubblico. Pubblico. Mente. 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 Sarto. Sarto. Zia. Zia. Cura. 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 Negocio di vestiti. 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 insetti vampiro poco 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 calze autoreggenti calze autoreggenti leone leone pantaloni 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 macelleria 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 curiosità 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 in ritardo in ritardo in ritardo in ritardo negozio di vestiti negozio di vestiti insetti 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 vampiro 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 in ritardo poco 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 calze autoreggenti calze autoreggenti calze autoreggenti leone Leone Pantaloni Pantaloni Macelleria Macelleria Curiosità Curiosità In ritardo In ritardo Tartaruga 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 Ingegnere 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 Fidanzamento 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 Vecente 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 Letto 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 Padella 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 Iniziale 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 Porto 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 Significare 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 Unione Tartaruga Tartaruga Ingegnere Ingegnere Fidanzamento Fidanzamento Decente Decente Letto Letto Padella Padella Iniziale Porto Porto Significare Significare Unione Unione Crisi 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 Dispessore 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 Vicino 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 Birra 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 Contanti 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 Marciapiede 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 Caffè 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 Arresto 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 Cannisiapiede Arresto Crisi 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 Dispessore Dispessore Vicino Vicino Birra Birra Contanti Contanti Marciapiede Marciapiede Caffè Caffè Guanto Guanto Arresto Arresto Indossare Indossare Tempo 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 Sciare Fegato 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 Drago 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 Mercato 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 Stagione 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 Salvare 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 Uniforme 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 Campione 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 Tempo Tempo Skiare Fegato Drago Mercato Stagione Stagione Salvare Uniforme Tosse Tosse Campione Campione Chiave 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 Partire Onda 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 Entrata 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 Ananas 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 Eleganza Insistere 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 Solitario Solitario Prendere in Prestito Prendere in Prestito Prendere in Prestito Sette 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 Chiave Chiave Partire Partire Onda Onda Entrata Ananas Ananas Eleganza Eleganza Insistere Insistere Solitario Solitario Prendere in prestito Prendere in prestito Sette Sette Stagno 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 Unico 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 Frigorifero Sala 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 Stagno Gestire Pericoloso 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 Strumenti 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 Pericoloso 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 Sala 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 Stagno Stagno Unico Unico Frigorifero Frigorifero Sala da pranzo Sala da pranzo Gestire Gestire Pericoloso Strumenti Strumenti Importa Importa Benedire Benedire Sala Sala Mattina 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 Fazzoletto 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 Capelli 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 Enorme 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 Bollire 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 Aeroporto Coltello Tempo meteorologico Trascorrere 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 Mattina Mattina Fazzoletto Fazzoletto Capelli Capelli Enorme Enorme Semaforo Semaforo Bollire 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 Aeroporto Aeroporto Coltello Coltello Tempo meteorologico Tempo meteorologico Tempo meteorologico Trascorrere Trascorrere Tempo meteorologico Periodo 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 Pastello Sirena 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 Autorizzazione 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 Frutteto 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 Stupido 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 Superstizione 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 Spirigione Superstizione Bagnato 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 nozione medicina medicina periodo pastello sirena sirena autorizzazione autorizzazione frutteto stupido stupido superstizione superstizione bagnato bagnato nozione nozione medicina medicina mucca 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 lotta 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 terquino Terquino Scopo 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 Spalla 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 Elettronico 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 I negozi I negozi I negozi I negozi Cammello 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 Eccellente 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 Capitale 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 Mucca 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 Lotta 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 Terquino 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 Scopo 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 Spalla Spalla Elettronico Elettronico I negozi I negozi Cammello Cammello Eccellente Eccellente Capitale Capitale Eredità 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 Disco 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 Maiale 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 Facilmente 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 Prugna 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 Doccia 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 Ripetere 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 Lavoro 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 Lunghezza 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 Continua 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 Eredità Eredità Disco Disco Maiale Maiale Facilmente Facilmente Prugna Prugna Doccia Doccia Ripetere Ripetere Lavoro Lavoro Lunghezza Lunghezza Continua Piccolo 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 Potrebbe. Potrebbe. Rivoluzione. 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 Pollice. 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 Responsabilità. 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 Pantaloncini. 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 Stella marina. Stella marina. Stella marina. Stella marina. Guarda. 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 Lavoratore. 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 Cucchiaio. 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 Piccola. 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 Pollice Responsabilità Pantaloncini Pantaloncini Stella marina Stella marina Guarda Guarda Lavoratore Lavoratore Cucchiaio Cucchiaio Pazzo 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 Cuore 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 Segreto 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 Pulsante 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 Esercizio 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 Deluso Gesso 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 Ape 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 Germe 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 Minuto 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 Pazzo Pazzo Cuore Cuore Segreto Pulsante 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 Esercizio Esercizio Deluso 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 Gesso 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 Ape Ape Germe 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 Minuto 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 Piscina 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 autobus estendere stanco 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 giovedì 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 rifugio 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 balena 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 strisciare strisciare male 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 buio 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 piscina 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 autobus autobus estendere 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 stanco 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 giovedì giovedì rifugio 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 balena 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 buio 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 ma romanzi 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 campo conti campi campo cam le scale 100 100 ansioso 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 intelligenza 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 zanzara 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 cane di sicuro di sicuro omaggio romanza campo campo le scale le scale cento ansioso intelligenza zanzara zanzara cane cane di sicuro di sicuro teatro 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 oceano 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 cilindro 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 spada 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 accadere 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 animali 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 includere guancia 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 monumento monumento guancia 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 teatro teatro oceano oceano cilindro cilindro spada spada accadere accadere animali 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 includere includere guancia guancia monumento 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 già calamità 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 trasporto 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 psicologia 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 da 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 influenzare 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 topo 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 avvisare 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 10.000 10.000 10.000 10.000 argomento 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 viaggio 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 calamità calamità trasporto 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 psicologia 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 da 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 influenzare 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 topo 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 avvisare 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 12.000 10.000 10.000 10.000 ero ve Argomento Viaggio Viaggio Naso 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 Pelloncino Amaro Amaro Cugino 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 Polvere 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 Baia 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 Rifiuto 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 Strada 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 Disagio Disagio Missione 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 Naso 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 Pelloncino Pelloncino Amaro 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 rifiuto strada disagio missione ristorante ristorante rumoroso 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 saltare la corda saltare la corda guadagno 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 Fumo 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 Alimentazione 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 Allunno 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 Ostilità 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 Velocità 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 Sleep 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 Ristorante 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 Guadagno Guadagno Fumo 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 Alimentazione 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 Ostilità Velocità Sleep Sopravvivenza Sopravvivenza Francobollo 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 Conchiglia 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 Soleggiato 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 Forbici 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 Problema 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 benessere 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 carne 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 parallelogrammo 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 due terzi due terzi due terzi due terzi due terzi sopravvivenza sopravvivenza francobollo francobollo conchiglia conchiglia soleggiato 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 forbici forbici problema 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 benessere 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 carne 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 parallelogram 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 femmine due terzi due terzi due terzi riuscito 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 antennato antenato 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 simbolo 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 Grado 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 Aragosta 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 Unanime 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 Finestra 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 Contrasto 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 cucina cucina famoso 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 riuscito riuscito antenato simbolo simbolo grado aragosta unanime finestra finestra contrasto contrasto cucina cucina famoso famoso sinistra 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 manzo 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 biglietto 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 assistere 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 attenzione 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 ascolta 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 solo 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 otto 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 carte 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 sinistra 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 manzo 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 biglietto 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 assistere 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 consiglio dei ministri consiglio dei ministri attenzione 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 ascolta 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 solo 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 8 8 8 8 9 carte si ascolta i i a comando con i i un Asta Porta e Bandiera Freddo Freddo Sacro Sacro Nessuno Nessuno Corsa Corsa Nessuno Nessuno Eccelere Tracciare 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 Famiglia Famiglia Comando Comando Asta Porta e Bandiera Asta Porta e Bandiera Asta Porta e Bandiera Corsa. Corsa. Elementare. Elementare. Eccellere. Eccellere. Tracciare. Tracciare. Famiglia. Famiglia. Dentista. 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 Falco. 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 È religioso. È religioso. È religioso. È religioso. Viola del pensiero. Viola del pensiero. Viola del pensiero. Viola del pensiero. Compasso. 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 TV e film. Università. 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 Corributo. Preoccupato. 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 Disprezzo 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 Inverno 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 Dentista Dentista Falco Falco Religioso Religioso Viola del pensiero Viola del pensiero Compasso Compasso TV e film TV e film Università Università Preoccupato Preoccupato Disprezzo Disprezzo Inverno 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 Alto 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 Fantasia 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 paura paura ippopotamo curva curva in generale rilassare rilassare lavagna lavagna comune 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 tirare tirare alto alto fantasia fantasia paura ippopotamo ippopotamo curva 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 in generale in generale rilassare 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 facile rimanere rimanere pigiama pigiama compromesso compromesso aquilone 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 irritato irritato soggezione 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 cravatta occupato facile rimanere pigiama nero compromesso compromesso aquilone aquilone irritato irritato soggezione soggezione cravatta cravatta occupato occupato dito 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 condividere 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 Cuscino. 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 5 5 5 Orologio. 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 Libra. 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 Mago. Orologio. L'ap acqua. Nangelo cincinниro. gioiello giuria posteggio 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 dito dito condividere condividere cuscino cuscino 5 5 orologio orologio libra libra gioielliere gioielliere gioiello gioiello giuria giuria posteggio posteggio pavone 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 il quarto il quarto congelamento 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 rendersi conto rendersi conto rendersi conto rendersi conto pavone arma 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 profitto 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 bronzo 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 un paio di pantaloni un paio di pantaloni un paio di pantaloni Un paio di pantaloni Ufficiale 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 Strato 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 Pavone Pavone Il quarto Il quarto Congelamento Congelamento Rendersi conto Rendersi conto Arma Arma Profitto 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 Bronzo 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 Un paio di pantaloni Un paio di pantaloni Un paio di pantaloni Ufficiale Ufficiale Strato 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 Falegname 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 Astronauta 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 Bacchette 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 Pelle Veloce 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 Moltitudine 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 Grande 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 Ciclismo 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 Trucco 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 Foca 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 Falegname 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 Astronauta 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 Bacchetto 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 Pelle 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 Veloce veloce moltitudine moltitudine grande grande ciclismo ciclismo trucco foca durante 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 cubo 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 campagna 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 musicale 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 articolo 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 essere d'accordo essere d'accordo essere d'accordo essere d'accordo essere d'accordo essere d'accordo Città natale Passaggio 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 Avvocato Adulto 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 Durante Durante Cubo Cubo Campagna Campagna Musicale Musicale Articolo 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 Essere d'accordo Essere d'accordo Città natale Città natale Città natale Passaggio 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 Avvocato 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 Adulto Adulto Carta Carta geografica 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 Disonore Mito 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 Fungo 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 Passo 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 Avere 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 Disastro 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 Nacchere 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 Prezioso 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 Carta geografica Carta geografica Disonore Disonore Mito Mito Fungo Fungo Passo Passo Avere Avere Lavaggio Lavaggio Disastro Disastro Nacchere Nacchere Prezioso Prezioso Cetriolo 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 Poliziotto Poliziotto Dissolvenza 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 Corpo Ballerino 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 Pistola d'acqua Pistola d'acqua Pistola d'acqua Pistola d'acqua Lattuga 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 Figlia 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 Dicendere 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 Giallo Poliziotto Poliziotto Dissolvenza Dissolvenza Corpo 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 Ballerino Ballerino Pistola d'acqua Pistola Pistola d'acqua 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 flauto vela vela parco parco nebbioso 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 fondo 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 labbro labbro sedia sedia anima anima borsa del libro borsa del libro borsa del libro ciliegia ciliegia flauto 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 vela vela parco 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 labbro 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 sedia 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 anima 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 borsa borsa del libro borsa del libro ciliegia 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 tema rumore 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 ostacolo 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 escalata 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 pasto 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 scivolare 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 quinto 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 giocattoli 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 aumentare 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 Cabina telefonica Cabina telefonica Cabina telefonica Cabina telefonica Tema Tema Rumore Rumore Ostacolo Scalata Pasto Scivolare Scivolare Quinto Quinto Giocattoli Giocattoli Aumentare Aumentare Cabina telefonica Cabina telefonica Temperatura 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 Libro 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 colpa camion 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 nozze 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 contemporaneo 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 raccolto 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 nutrizione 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 squalo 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 familiare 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 libro colpa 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 camion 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 Nutrizione Squalo Squalo Familiare Familiare Guadagnare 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 Nuoto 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 Punto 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 Abitudine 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 L'agro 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 Gomito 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 Creatura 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 Unificare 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 Scheletro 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 Fisarmonica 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 Guadagnare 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 Nuoto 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 Punto Punto Abitudine Abitudine L'agro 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 Gomito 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 Creatura Creatura Unificare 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 Scheletro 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 Fisarmonica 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 Cassetta postale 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 Cintura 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 Stella Calendario Opinione Cartolina Lungo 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 Intelletto Veicolo Silenzioso Silenzioso Cassetta postale Cintura Stella Calendario Opinione Opinione Cartolina Cartolina Lungo Lungo Intelletto Intelletto Veicolo Veicolo Silenzioso Silenzioso Sospiro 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 Salta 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 Convenzione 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 strumento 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 latte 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 cannuccia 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 specialista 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 trasmissione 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 Massimo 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 Febbraio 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 Sospiro Sospiro Salta Salta Convenzione Convenzione Strumento Strumento Latte Latte Cannuccia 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 Specialista Specialista Trasmissione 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 Massimo Massimo Febbraio Febbraio Conduttore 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 timido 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 piazza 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 simboleggiare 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 soggiorno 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 razzo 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 ombrello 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 coo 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 timido piazza simboleggiare soggiorno razzo ombrello coro un pezzo di torta ruolo ruolo affitto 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 valle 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 popolare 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 mago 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 distruggere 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 spiagge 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 Splendere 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 Genere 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 Guardia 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 Centimetro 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 Affitto Affitto Valle Valle Popolare Popolare Mago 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 Distruggere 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 Spiaggia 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 Splendere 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 Genere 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 Guardia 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 Centimetro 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 Sedano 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 Fuoco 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 brutto sedia e rotelle sedia e rotelle economia gelato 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 berretto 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 perdere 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 scuola bus scuola bus scuola bus scuola bus notte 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 sedano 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 fuoco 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 brutto brutto sedia e rotelle sedia e rotelle economia economia gelato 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 notte notte la minestra inquinnamento inquinnamento chiodo palestra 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 contentissimo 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 girasole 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 avidità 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 plastica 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 sbirciare sbirciare salute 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 la minestra la minestra la minestra inquinnamento inquinnamento di città tortica città e divino l'ho l'ho 軍 Attentissimo. Girasole. Girasole. Avidità. Avidità. Plastica. Plastica. Sbirciare. Sbirciare. Salute. Salute. Patriottismo. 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 Forme. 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 Toccare. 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 Addormentato. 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 Appartamento. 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 Necessario. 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 Mostrare. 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 Assonnato. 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 Delfino. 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 Affetto. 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 Patriottismo. Patriottismo. Forme. Forme. Toccare. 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 Addormentato. Addormentato. Appartamento. Appartamento. Necessario. Necessario. Mostrare. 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 Assonnato. Assonnato. Delfino. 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 Affetto. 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 Talento. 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 Mistero. Macellaio. Mistero. Mistero. Macellaio. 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 Pescatore. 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 pescatore eterno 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 difficile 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 cappotto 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 reggiseno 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 pan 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 talento mistero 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 macellaio macellaio rivista rivista pescatore pescatore eterno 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 difficile difficile cappotto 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 reggiseno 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 pan pan fattu frattu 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 smettere nuovo scienziato scienziato preparare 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 biologo biologo convenienza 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 professione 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 stadio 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 gambero gambero fatto fatto smettere smettere nuovo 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 scienziato scienziato preparare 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 biologo biologo ho ed con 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 professione professione stadio stadio gambero gambero speziato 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 perfezionare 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 chitarra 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 caramella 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 fruttivendolo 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 Foglio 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 Sistema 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 Aspettarsi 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 Melone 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 Prosa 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 Speziato Speziato Perfezionare Perfezionare Chitarra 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 Caramella Caramella Fruttivendolo Fruttivendolo Foglio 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 Sistema Sistema Prosa Aspettarsi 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 Lavastoviglie Acuto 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 Tavola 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 Ricordare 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 Terzo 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 Nonno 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 Arancia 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 Stomaco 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 Giugno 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 Emozione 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 Acuto Tavola Tavola Ricordare Ricordare Terzo Terzo Nonno Nonno Arancia Arancia Stomaco Stomaco Giugno Giugno Emozione Emozione Motociclo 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 Corallo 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 Mezzo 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 Scuola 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 Sotto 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 Attuale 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 Sole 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 Suolo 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 Vivo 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 Negozio Negozio Mezzo Mezzo Scuola Scuola Sotto Sotto Attuale Attuale Sole Sole Suolo Suolo Vivo Vivo Negocio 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 bordo esca esca tradizione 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 storico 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 cavalletta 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 muscolo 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 piccione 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 bussola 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 uomo s� Esca Tradizione Storico Cavalletta Cavalletta Muscolo Piccione Bussola Bussola Due Due Giro Giro Bomba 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 Pianista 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 Esploratore Martedì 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 Pumulto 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 Conquista Capace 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 Saggio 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 Ripido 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 Giro Giro Bomba Bomba Pianista Pianista Esploratore Esploratore Martedì Martedì Tumulto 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 Conquista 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 Capace Capace Saggio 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 Ruga Anguilla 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 Pecora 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 Camicia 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 Accedere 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 Animali Marini Animali Marini Animali Marini Animali Marini Camera Da Letto Camera Da Letto Camera Da Letto Panettiere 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 Caminare Caminare camminare camminare sedersi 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 ruga anguilla pecora camicia camicia accedere accedere animali marini animali marini camera da letto camera da letto panettiere panettiere camminare camminare sedersi sedersi allegro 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 invidia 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 coccodrillo coccotrillo coccodrillo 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 paracadute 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 Elicottero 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 Disegnatore di fumetti Disegnatore di fumetti Disegnatore di fumetti Millimetro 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 Seme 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 Sognare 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 Evitare. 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 Allegro. Allegro. Invidia. Invidia. Coccodrillo. Coccodrillo. Paracadute. Paracadute. Elicottero. Elicottero. Disegnatore di fumetti. Disegnatore di fumetti. Millimetro. Millimetro. Seme. Seme. Sognare. Sognare. Evitare. Evitare. Piovoso. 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 Sospetto. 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 Saggezza. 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 Meccanismo. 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 Medico. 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 Permettere. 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 Sbagliato. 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 Diapositiva Laboratorio linguistico Laboratorio linguistico Laboratorio linguistico Laboratorio linguistico Conno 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 Piovoso Piovoso Sospetto Sospetto Saggezza Saggezza Meccanismo Meccanismo Medico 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 Permettere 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 Sbagliato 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 Laboratorio linguistico Laboratorio linguistico Conno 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 Leggere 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 Sete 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 Pennello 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 Stivali Rallegrare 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 Bocca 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 Principale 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 Cassetto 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 Matita Matita Leggere Leggere Sete Sete Pennello Pennello Cranio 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 Stivali Stivali Rallegrare Rallegare Rallegrare Bocca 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 Principale Principale Cassetto Cassetto Bollitore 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 Cellula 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 Tromba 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 Bottiglia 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 parlare incontrare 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 vista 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 mobilia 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 applaudire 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 concentrarsi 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 Cellula. Tromba. Tromba. Bottiglia. Bottiglia. Parlare. Parlare. Incontrare. Incontrare. Vista. Vista. Mobilia. Mobilia. Applaudire. Applaudire. Concentrarsi. Concentrarsi. Ammiraglio. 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 Aperto. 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 Atacco. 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 Collo. Collo. collo straripamento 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 ragazzo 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 cavolo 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 cervo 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 caserma dei pompieri caserma dei pompieri caserma dei pompieri caserma dei pompieri giacca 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 ammiraglio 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 aperto attacco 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 collo collo ammiraglio ammiraglio straripamento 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 ragazzo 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 cavolo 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 cervo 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 caserma dei pompieri caserma caserma dei pompieri giacca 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 regola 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 bloccare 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 cambio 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 LIMITE INDIVIDUARE INDIVIDUARE PREDA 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 POSTO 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 DORMIRE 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 GELOSIA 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 TRAFFICO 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 REGOLA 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 BLOCCARE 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 CAMBIO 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 LIMITE LIMITE INDIVIDUARE INDIVIDUARE PREDA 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 POSTO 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 CERVER BOX BOXE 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 sguardo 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 pentola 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 chiamata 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 madre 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 fissare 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 tigre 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 negozio negozio di scarpe tigre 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 sg tempestoso boxe sguardo pentola pentola chiamata madre fissare tigre tigre negocio di scarpe negozio di scarpe hanatra tempestoso tempestoso specie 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 atteggiamento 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 svelare, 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 rifiutare, rifiutare, rifiutare. rifiutare. volo lampione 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 abilità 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 paese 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 spazio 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 favola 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 specie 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 atteggiamento atteggiamento spazio svelare svelare rifiutare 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 Lampione Abilità Abilità Paese Paese Spazio Spazio Favola Televisione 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 Vocazione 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 Diserto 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 Stile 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 Nido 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 Picchio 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 Gio Gio Giovane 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 Ravanello Ravanello Forza D'animo Forza D'animo Forza Forza D'animo Cercare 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 Televisione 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 D'animo E' E' Nido Picchio Giovane Ravanello Forza d'animo Cercare Cercare Sposare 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 Quantità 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 Tradizionale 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 Verde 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 Zio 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 Spingere Posteggio Dei Taxi Posteggio Dei Taxi Posteggio Posteggio Dei Taxi Concorso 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 Saturno Saltare Saltare Sposare Quantità Tradizionale Verde Zio Zio Spingere Spingere Posteggio dei taxi Posteggio dei taxi Concorso Concorso Saturno Saturno Saltare Saltare Movimento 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 Corvo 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 Tecnologia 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 Ambulanza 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 Difficoltà Istruttivo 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 Abbraccio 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 Cucinare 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 Giove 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 Movimento Movimento Corvo Corvo Tecnologia Tecnologia Ambulanza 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 Difficoltà Difficoltà Isruttivo Istruttivo Ouro L' mãos Certamente Alternate Isruttivo Giove Infanzia Credere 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 Professore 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 E' raccomandare? E' raccomandare? E' raccomandare? raccomandare esistenza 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 universo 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 piatto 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 barca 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 bellino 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 palla da calcio palla da calcio palla da calcio occupazioni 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 credere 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 professore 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 esistenza esistenza universo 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 rot un pox microfono pax arre bax ed veleno palla da calcio occupazioni occupazioni astuccio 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 motivo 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 combattimento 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 prosperità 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 dolori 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 mensola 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 globo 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 ordine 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 progetto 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 risolvere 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 forforzare sensibilità corretta Prosperità Dolori Dolori Mensola Mensola Globo Globo Ordine Ordine Progetto Progetto Risolvere Risolvere Stanze dell'artigianato Stanze dell'artigianato Stanze dell'artigianato Stanze dell'artigianato Noioso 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 Moneta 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 Raccogliere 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 Desiderio Desiderio Settembre Virtù Xilofono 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 Galleria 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 Violino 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 Stanze dell'artigianato Stanze dell'artigianato Noioso Noioso Moneta Moneta Raccogliere Raccogliere Desiderio Desiderio Settembre Settembre Virtù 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 Xilofono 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 Violino Proprio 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 Banana Crimine Mnipote Mnipote Dieci Dieci Coscienza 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 Per conto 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 Coniglio Coniglio Biografia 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 Proprio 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 Banana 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 Crimine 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 Mnipote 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 Coscienza Coscienza Per conto Per conto Per conto Per conto Per conto coniglio biografia però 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 pubblico ufficiale pubblico ufficiale pubblico ufficiale pubblico ufficiale effetto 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 sopra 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 attore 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 monopolio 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 congratularsi con congratularsi con congratularsi con con vedere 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 voce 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 ceco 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 pubblico pubblico ufficiale effetto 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 non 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 con congratularsi con vedere vedere voce voce cieco cieco prendere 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 sommario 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 castello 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 gufo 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 casalinga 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 biblioteca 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 regalo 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 torta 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 costruire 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 Peppa Gallo Peppa Gallo Peppa Gallo Peppa Gallo Prendere Prendere Sommario Castello Castello Gufo Gufo Casalinga Casalinga Biblioteca Biblioteca Regalo Regalo Torta Torta Costruire Costruire Peppa Gallo Peppa Gallo Peppa Gallo Struzzo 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 Terribile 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 Interruttore della luce Interruttore Interruttore della luce Interruttore della luce Interruttore della luce Interruttore della luce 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 singolo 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 formica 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 impaurito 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 camicetta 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 autunno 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 natura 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 struzzo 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 terribile terribile interruttore interruttore della luce interruttore della luce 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 impaurito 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 camicetta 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 Arba Castagna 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 Romanziere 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 Minuscolo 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 Essere buono Per Essere buono Per Essere buono Per Essere buono Ragno Pensare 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 Costruzione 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 Giorno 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 Erba Arpa Arpa Castagna Castagna Romanziere Romanziere Minuscolo Minuscolo Essere buono per Essere buono per Ragno Ragno Pensare Pensare Costruzione Costruzione Giorno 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 pulire un bicchiere di latte un bicchiere di latte rabbia annuncia pubblicitario annuncia pubblicitario annuncia pubblicitario ricevere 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 dire una bugia dire una bugia armonia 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 uovo capi di abbigliamento infermiera pulire un bicchiere di latte un bicchiere di latte rabbia rabbia annuncio pubblicitario ricevere ricevere dire una bugia dire una bugia armonia armonia uovo uovo capi di abbigliamento capi di abbigliamento infermiera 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 genitori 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 lupo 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 totale hotel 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 navi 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 tuo privilegio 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 CULTURALE PRIMESTRE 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 PROFONDITA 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 DEFINIZIONE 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 GENITORI GENITORI LUPO LUPO TOTALE TOTALE HOTEL HOTEL NAVE NAVE PRIVILEGIO PRIVILEGIO CULTURALE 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 TRIMESTRE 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 PROFONDITA' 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 DEFINIZI DEFINIZIONE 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 centesimo guidare guidare miglio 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 impulso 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 qualità qualità indipendenza indipendenza grattacielo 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 elefante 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 avanti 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 centesimo centesimo guidare guidare miglio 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 impulso impulso l'acqua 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 qualità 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 indipendenza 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 l'acqua grattacielo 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 elefante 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 scegliere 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 risultato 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 eroe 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 fusione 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 film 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 inserisci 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 dentifricio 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 Onore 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 Sfondo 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 Versare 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 Scegliere Scegliere Risultato Risultato Eroe Eroe Fusione Fusione Film Film Inserisci Dentifricio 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 Onore Onore Fac technology Awesome Fusole Iwort Feels Fusallo Scegliere Pubblicazione Pubblicazione Ricco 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 Sapone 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 Anormale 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 Altezza Altezza Marzo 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 Uccelli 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 100 milioni 100 milioni 100 milioni 100 milioni gamma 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 rosa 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 pubblicazione pubblicazione ricco ricco sapone sapone anormale anormale altezza altezza marzo marzo uccelli uccelli cento milioni cento milioni gamma gamma rosa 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 sabato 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 un terzo un terzo un terzo un terzo un terzo culto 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 armonica armonica centro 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 gettare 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 frutta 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 aula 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 lingua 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 conversa sentita a soggetto c'è un terzo un terzo culto Certo culto armonica armonica centro centro gettare gettare frutta frutta aula lingua lingua controversia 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 scala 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 architetto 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 costola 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 Suola. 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 Calcio. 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 Furia. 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 Carità. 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 Sbaglio. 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 Memoria. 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 Osso. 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 Scala. Scala. Architetto. Architetto. Costola. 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 Suola. Suola. Calcio. Calcio. furia. Furia. Carità. Carità. Sbaglio. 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 Memoria. Memoria. Osso. Osso. Violento. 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 Orrore. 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 Porto. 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 Sud. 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 Amicizia. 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 Limone. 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 9. 9. 9. 9. Negozio di Cosmetici. Negozio di Cosmetici. Negozio di Cosmetici. Negozio di Cosmetici. Lucertola Serpente Serpente Violento Orrore Corto Sud Amicizia Limone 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 Nove Nove Negozio di Cosmetici Negozio di Cosmetici Lucertola Lucertola Serpente Serpente Succo d'arancia Succo d'arancia Succo d'arancia Succo d'arancia Tazza Isola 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 Fatica Fatica Lavello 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 Pesare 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 Maglietta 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 Cometa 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 Paradiso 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 Fragola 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 Succo d'arancia. Succo d'arancia. Tazza. Tazza. Isola. Isola. Fatica. Fatica. Lavello. Lavello. Pesare. Pesare. Maglietta. Maglietta. Cometa. Cometa. Paradiso. Paradiso. Fragola. Fragola. Passero. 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 Bestia. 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 Immaginazione. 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 Bisogno. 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 ORIZZONTE. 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 Infastidire. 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 Orma. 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 Introdurre. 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 Trasportare. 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 Vicino di casa. Vicino di casa. Vicino di casa. Passero. Passero. Bestia. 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 Immaginazione. Immaginazione. Bisogno. Bisogno. ORIZZONTE. ORIZZONTE. Infastidire. Infastidire. Orma. Orma. Introdurre. Introdurre. Trasportare. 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 Vicino di casa. Vicino di casa. Lusso. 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 Recinto. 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 Candela. candela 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 volpe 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 buco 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 invitare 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 arrendere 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 giocare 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 toro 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 umidità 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 lusso lusso recinto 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 candela candela volpe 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 buco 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 invitare invitare met Namely lavorare arrendare arrendere arrendere Umidità. Abbandonare. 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 Volare. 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 Passeggeri. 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 Pizzico. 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 Stretto. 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 Odio. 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 Personaggio. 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 scutere far cadere far cadere far cadere far cadere limitare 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 abbandonare abbandonare volare volare passeggeri passeggeri pizzico pizzico stretto stretto odio odio personaggio personaggio discutere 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 far cadere far cadere limitare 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 suono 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 disporre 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 uno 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 carta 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 diavolo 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 postino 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 negozio di animali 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 aiuto qualche volta sale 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 suono disporre disporre uno uno carta carta diavolo diavolo postino postino negozio di animali negozio di animali aiuto aiuto qualche volta qualche volta sale sale farmacia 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 tacchino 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 tosto tosto pane gravità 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 gravitazione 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 immaginare al giorno d'oggi al giorno d'oggi gusto semplice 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 fredda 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 farmacia peccino peccino tostapane tostapane gravità gravità gravitazione gravitazione immaginare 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 al giorno d'oggi al giorno d'oggi gusti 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 semplice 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 fredda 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 semplice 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 basso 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 chilometro chilometro primo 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 metodo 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 vicerchio samicerchio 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 resistenza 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 pane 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 bruciare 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 collina collina febbre febbre basso basso chilometro chilometro primo primo metodo metodo samicerchio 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 resistenza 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 pane pane bruciare mac and bruciare esperienza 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 Bianca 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 Grassetto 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 Cazzo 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 Politica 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 Parite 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 Bicchieri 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 Funzione Funzione Numeri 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 Pagini E' vero Deput two video Appena Descartes Cazzo Romание ナ Man Black schnell grassetto grassetto cazzo cazzo politica politica parete bicchieri bicchieri funzione numeri numeri sopravvivere sopravvivere candidato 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 agonia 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 ancora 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 lombrico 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 agon argento gallic troffi argento Vasche da bagno A ritorno A ritorno A ritorno A ritorno Giraffa Rifiuti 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 Trettato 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 Candidato Candidato Agonia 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 Ancora Ancora Lombrico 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 Argento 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 Vasche Vasche da bagno Vasche da bagno Vasche da bagno Ritorno Ritorno Giraffa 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 Rifiuti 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 Trattato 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 Trascurare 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 Vecchio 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 Scienza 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 orifiche Grande Magazzino Grande Magazzino Grande Magazzino Grande magazzino Un milione Un milione Un milione Un milione Giunca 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 Rango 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 Vuoto Vuoto Trascurare Trascurare Stazione Stazione Vecchio Vecchio Pipistrello Pipistrello Scienza Scienza Grande magazzino Grande magazzino Un milione Un milione Un milione Giunca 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 Rango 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 Pianta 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 Guaio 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 tappeto viso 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 pentirsi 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 presto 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 ottobre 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 gattino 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 fresco attrice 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 pianta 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 guaio guaio tappeto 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 viso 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 pentirsi pentirsi presto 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 ottobre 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 gattino gattino fresco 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 attrice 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 guanti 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 scimmia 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 Importare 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 Presumzione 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 Spezzolino da denti Spezzolino da denti Spezzolino da denti Spezzolino da denti Scemo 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 Settimana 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 Asciutto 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 Quattro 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 Processi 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 Guanti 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 Scimmia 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 Importare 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 Presumzione Presumzione Spezzolino Spezzolino da denti Spezzolino da denti Spezzolino da denti Asciutto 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 Quattro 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 Superare Scientifico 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 Elis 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 morbido bastoncini vacanza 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 tre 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 orso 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 mela superare superare scientifico ellisse ellisse caos morbido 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 bastoncini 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 vacanza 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 or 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 mela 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 frustrazione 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 polpo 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 or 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 pericolo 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 asciuga asciuga mano asciuga mano asciuga mano asciuga sfida Sfida Animale domestico Animale domestico Animale domestico Animale domestico Orgoglioso Decorare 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 Passatempo Passatempo Frustrazione Frustrazione Polpo Polpo Chiameriere Chiameriere Pericolo Pericolo Asciugamano Asciugamano Sfida Sfida Animale domestico Animale domestico Orgoglioso Orgoglioso Decorare Decorare Scambio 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 Modalità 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 Povero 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 Porta Vantaggio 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 Allenatore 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 Piacere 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 Eseguire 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 Crescita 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 Prevalere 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 Scambio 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 Modalità Modalità Povero Povero Porta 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 Vantaggio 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 Allenatore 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 Piacere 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 Eseguire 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 Crescita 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 Prevalere Prevalere ciotola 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 contare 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 documento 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 inquinare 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 linea curva linea curva linea curva linea curva linea curva l'età protegge il il l'esercizio l'esercizio Onestà Onestà Orologia cucù Orologia cucù Orologia cucù Orologia cucù Compositore Autista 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 Ciotola Ciotola Contare Contare Documento Documento Inquinare Inquinare Linea curva Linea curva Proteggere Proteggere Onestà Onestà Orologia cucù Orologia cucù Orologia cucù Compositore Compositore Autista Autista studioso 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 chiesa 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 maleducato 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 mano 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 occhialino occhialino ventunesimo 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 Piramide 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 Decennio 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 Sorpreso Specchio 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 Studioso Studioso Chiesa Chiesa Maleducato Maleducato Mano Occhiolino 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 Decennio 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 Sorpreso Sorpreso Specchio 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 Spiegazione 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 Cervello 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 Municipio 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 Ora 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 Revisione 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 Maglione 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 Negocio di verdure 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 Tensione Tensione Montagna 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 Colori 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 Spiegazione Spiegazione Cervello Cervello Municipio Municipio Ora Revisione Revisione Maglione Maglione Negocio di verdure Negocio di verdure Tensione Tensione Montagna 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 Colori Colori Vino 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 Segretario Acqua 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 Museo Museo Ricorda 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 Esempio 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 Per esempio caricatura cancello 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 base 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 influenza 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 vino vino segretario segretario acqua acqua museo museo ricorda ricorda esempio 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 caricatura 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 cancello cancello base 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 influenza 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 foresta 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 liscio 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 bellissimo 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 Kiwi Tetto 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 Kentante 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 Speciale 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 Commedia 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 Sfinzione Finzione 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 Squillare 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 Foresta Foresta Liscio Bellissimo Bellissimo Kiwi Tetto Tetto Kentante Kentante Speciale Speciale Commedia Commedia Finzione Finzione Squillare Squillare Fa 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 Pollo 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 Schema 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 Grato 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 Forte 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 Nucleare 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 Box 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 Auto Box Auto Pollo Indietro. Fa. Fa. Pollo. Pollo. Schema. Schema. Grato. Grato. Forte. Forte. Nucleare. Nucleare. Scrivi. Scrivi. Box auto. Box auto. Impiegato. Impiegato. Indietro. Indietro. Sbucciare. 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 Gamba. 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 Reliquia. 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 Attività. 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 Mescolare. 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 Presidente. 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 Largo. Largo. Largo Largo Cielo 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 Riparazione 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 Musicista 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 Sbucciare Sbucciare Gamba Gamba Reliquia Reliquia Attività Attività Mescolare Mescolare Presidente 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 Largo Largo Cielo Cielo Riparazione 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 pietra Fratello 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 Calanaro Cibo Leopardo Leopardo Mille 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 Borsetta Borsetta Ambiente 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 Occhio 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 Cipolla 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 Pietra Pietra Fratello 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 Calamaro Calamaro Cibo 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 Leopardo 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 Mille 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 Borsetta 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 Ambiente Ambiente Occhio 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 Messa a fuoco. Una fitte di pane. Una fitte di pane. Una fitte di pane. Una fitte di pane. Sei. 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 Dente. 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 Comminto. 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 Lampada. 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 Dettaglio. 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 Parecchi. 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 Conto. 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 Gennaio. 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 Messa a fuoco. Messa a fuoco. Una fitte di pane. Una fitte di pane. Sei. Sei. Dente. Dente. Commento. Commento. Lampada. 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 Dettaglio. Dettaglio. Parecchi. Parecchi. Conto. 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 Gennaio. Gennaio. Assedio. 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 Predire. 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 Fiume. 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 Pera. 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 Cerchio. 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 Turno. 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 Nuvoloso. Mnuvoloso. Nuvoloso. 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 Congelare. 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 Cultura. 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 Lode. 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 Assedio. Assedio. Predire. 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 Fiume. Fiume. Pera. Pera. Cerchio Cerchio Turno Turno Nuvoloso Nuvoloso Congelare Congelare Cultura Cultura Lode Lode Azienda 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 Sicuro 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 Violinista Origine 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 Letteratura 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 Play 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 Barrera palestra della giungla palestra della giungla soddisfatto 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 gentile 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 casa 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 vero? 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 azienda azienda sicuro sicuro violinista origine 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 letteratura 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 palestra della giungla palestra della giungla palestra della giungla soddisfatto soddisfatto portale ferro tipo gentile gentile casa vero? vero? auto auto fotografo rugby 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 rinascita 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 pistola giocattolo pistola giocattolo pistola giocattolo pistola giocattolo simpatia Sympatia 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 Medio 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 Orecchio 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 Avventura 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 Guardati intorno Guardati intorno Guardati intorno Auto Auto Fotografo Fotografo Rugby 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 Rinascita Rinascita Pistola giocattolo Pistola giocattolo Medio Sympatia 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 Medio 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 Orecchio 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 Avventura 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 Guardati Guardati intorno Guardati intorno Guardati intorno Antico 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 Presente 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 VITA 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 PRATICA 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 CREATIVO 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 FALLIRE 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 SALA DA MUSICA SALA DA MUSICA SALA DA MUSICA SALA DA MUSICA Furioso? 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 Annunciatore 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 Marte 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 Antico Antico Presente Presente Vita Vita Pratica Creativo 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 Fallire Fallire Fumine Sala da musica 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 Marte Emergere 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 Mantide religiosa Mantide religiosa Mantide religiosa Mantide religiosa Coda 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 Fumo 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 Orsacchiotto di peluche Orsacchiotto di peluche Orsacchiotto di peluche Orsacchiotto di peluche Stanza utile Stanza utile Stanza utile Stanza utile Agriturismo Agriturismo Vanità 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 Favore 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 Conoscenza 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 Emergere Emergere Mantide Religiosa Mantide Religiosa Coda Coda Fumo Fumo Orsacchiotto di peluche Orsacchiotto di peluche Stanza utile Stanza utile Agriturismo Agriturismo Vanità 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 Favore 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 Conoscenza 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 Rinoceronte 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 Bagno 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 Incidente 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 Ping pong Ping pong Ping pong Ping pong Ping pong individuale ostrica ostrica colpire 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 matrimonio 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 riverenza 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 maniglia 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 rinoceronte rinoceronte bagno bagno incidente incidente ping pong ping pong individuale individuale ostrica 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 colpire colpire matrimonio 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 riverenza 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 maniglia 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 rana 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 morire morire di fame morire morire di fame Dipendenza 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 Costoso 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 Inferno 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 Scogliattolo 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 Scarpe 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 Scogliattolo Scarpe Media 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 Microscopio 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 Rana Rana Barbiere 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 Morire di fame Morire di fame Dipendenza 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 Costoso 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 Inferno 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 Bariere Scogliattolo La Bubblica ietmi Notica Scogliattolo Ciò La gilla treno sopracciglio sopracciglio pompiere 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 gatto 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 farfalla farfalla laboratorio di scienze laboratorio di scienze laboratorio di scienze teoria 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 tenda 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 nascondere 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 treno treno sopracciglio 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 pomerchio pommiere pomerchio pommiere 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 Laboratorio di Scienze Teoria Teoria Tenda Tenda Telefono Telefono Nascondere Nascondere Coscia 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 Una scatola di fiammiferi Una scatola di fiammiferi Una scatola di fiammiferi Una scatola di fiammiferi Odore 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 Attivo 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 Arcobaleno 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 Porro Porro Porro. Porro. Metà. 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 Esagono. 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 Asino. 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 Dolce. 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 Coscia. Coscia. Una scatola di fiammiferi. Una scatola di fiammiferi. Odore. Odore. Attivo. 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 Arcobaleno. Arcobaleno. Porro. Porro. Metà. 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 Esagono. Esagono. Asino. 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 Dolce. Dolce. spel. Azienda agricola. Azienda agricola. mejor. Azienda agricola. Costellazione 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 Piedi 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 Anguria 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 Persona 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 Sfera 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 Formaggio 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 Dritto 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 Puzzle Puzzle Azienda agricola Azienda agricola Costellazione Costellazione Piedi Piedi Anguria Anguria Persona Persona Sfera Sfera Formaggio Formaggio Dritto Dritto Versaglio Versaglio Puzzle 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 Pellacanestro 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 Pell reminiscent Pellacanesi Pellacanestro Pellacanestro Disgusto Propietà Resa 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 Diminuire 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 Spirito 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 Calzini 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 Space Shuttle Arte Arte Maise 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 Disgusto Disgusto Proprietà Francese Quindi Oce Proprietà Repisa Resa room 있 Spirito Calzini Calzini Camino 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 Pettine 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 Caldo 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 Libertà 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 pescheria alga marina alga marina scuotere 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 libellula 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 importante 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 cammino cammino pettine caldo caldo libertà libertà le quantità le quantità pescheria pescheria alga marina alga marina scuotere scuotere libellula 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 importante importante grigio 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 Sporco. Ghiglio. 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 Vittoria. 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 Gioielleria. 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 Economico. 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 Serra. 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 Modestia. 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 Possibile. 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 Grigio. Grigio. Abolire. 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 Vittoria Gioielleria Gioielleria Economico Economico Serra Serra Modestia Modestia Possibile Possibile Passato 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 Trasmettere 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 A buon mercato A buon mercato A buon mercato A buon mercato Arrabbiato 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 Uva uva una tazza di caffè catturare pomeriggio vincere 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 barriera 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 passato passato trasmettere trasmettere a buon mercato arrabbiato arrabbiato uva uva una tazza di caffè uva catturare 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 pomeriggio pomeriggio Vincere Barriera Barriera Gioia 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 Negozio di caramelle Cessare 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 Magia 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 Persuadere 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 Giudice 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 Ritmo Piede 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 Pesca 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 Poesia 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 Gioia Gioia Negozio di caramelle Negozio di caramelle Cessare Cessare Magia Magia Persuadere Persuadere Giudice Giudice Ritmo Ritmo Piede Piede Pesca Pesca Poesia Poesia Perseveranza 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 Fabbrica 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 Adorazione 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 morto morto altalena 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 polo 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 autopompa intuizione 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 a voce alta a voce alta imporre imporre perseveranza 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 mace nato morto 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 Alta lena. Polo. Polo. Autopompa. Autopompa. Intuizione. Intuizione. A voce alta. A voce alta. Imporre. Imporre. Terra. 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 Storia. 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 Generosità. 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 Danno. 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 Fortuna. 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 lotto. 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 Sollevamento pesi. Sollevamento pesi Cartoneria? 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 Angolo? Gigante? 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 Terra? Terra? Storia? Storia? Generosità? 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 Danno? Danno? Fortuna? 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 Lotto? Lotto? Fortuna? Sollevamento pesi Sollevamento pesi Sollevamento pesi Cartoleria? Cartoleria? Angolo. Angolo. Gigante. Gigante. Orecchini. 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 Trionfo. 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 Nativo. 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 Futuro. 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 Sociale. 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 Di. Di. Cortesia. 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 Braccio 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 Mollusco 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 Sveglia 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 Orecchini Orecchini Trionfo Trionfo Nativo Nativo Futuro Futuro Sociale Sociale Di Di Cortesia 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 Braccio Braccio Mollusco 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 Sveglia Sveglia Pannavolo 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 Gli sport Gli sport Graffiare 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 Risiedere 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 Sacrificio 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 Aereo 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 Occidentale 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 Scaltro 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 pieno soggetto soggetto pallavolo gli sport graffiare risiedere sacrificio aereo occidentale scaltro scaltro pieno soggetto soggetto condurre condurre passione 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 pulito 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 grotta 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 sillabare una tavoletta di cioccolato una tavoletta una tavoletta di cioccolato una tavoletta di cioccolato destino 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 quasi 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 pieno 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 succo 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 condurre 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 passione passione Pulito Grotta Sillabare Una tavoletta di cioccolato Una tavoletta di cioccolato Destino Destino Quasi Quasi Piano Piano Succo Succo Ricerca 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 Conflitto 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 Linea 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 Penna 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 Cap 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 Penna Penna Formosa 그러면 sorella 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 diamante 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 parte inferiore parte inferiore parte inferiore ospedale ospedale ponte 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 ricerca ricerca conflitto conflitto linea linea penna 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 capra capra sorella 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 diamante diamante ponte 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 Carta igienica. Spese. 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 Marrone. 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 Corso. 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 Diverso. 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 Fiori. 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 Pomo d'oro. Pomo d'oro. Pomo d'oro. Pomo d'oro. Pomo d'oro. Pomo d'oro. Contatto. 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 O rompere. O rompere. Via Lattea Via Lattea Carta igienica Carta igienica Spese Spese Marrone Corso Corso Diverso Diverso Fiori Fiori Pomodoro Pomodoro Contatto Contatto Dimettersi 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 Negozio di fiori Negozio di fiori Negozio di fiori Negozio di fiori Masticare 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 Assomiglia a Mezzonotte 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 Leggenda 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 A distanza A distanza A distanza A distanza Padre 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 Vestito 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 Recuperare Dimettersi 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 Negozio di fiori Negozio di fiori Masticare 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 Assomiglia a Assomiglia a Mezzonotte Mezzonotte E Luigi psilon Legg Maggi Maggi V membership Libet Maggi Ad Uzzi Maggi Imperman Vestito Recuperare Recuperare Superficiale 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 Lontano Mare Circostanza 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 Marina Militare Marina Militare Marina Militare Marina Militare Allungare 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 Artista Artista Charba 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 Sera Sera Annuale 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 Lontano Mare Circostanza Circostanza Marina militare Allungare Artista Sciarba Sera Annual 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 Spezzatura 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 Stampare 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 Sorpresa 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 Fin Fin Settimana Fin Settimana Fin Settimana Fin Settimana secondo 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 unghia del piede unghia del piede unghia del piede unghia del piede soffio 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 sangue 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 nastro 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 maschio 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 spezzatura spezzatura stampare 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 sorpresa sorpresa fine settimana fine settimana fine settimana fine settimana secondo unghia del piede unghia del piede unghia del piede Nastro Maschio Maschio Manuale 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 Fantasma Barca a vela Barca a vela Barca a vela Macchina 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 Materiale scolastico Materiale scolastico Materiale scolastico Materiale scolastico Governo In profondità In profondità Per cento Per cento Per cento Per cento Ufficio Perdonare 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 Manuale Manuale Fantasma Fantasma Barcavela Barcavela Macchina Macchina Materiale scolastico Materiale scolastico Materiale scolastico Governo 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 Per cento Per cento Ufficio Ufficio Perdonare Perdonare Indovina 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 Riserva Portafoglio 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 Dolorante Riga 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 Balletto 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 Schiocco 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 Laboratorio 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 Cavallo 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 Ufficio postale Ufficio postale Ufficio postale Ufficio postale Indovina Indovina Riserva Riserva Portafoglio Portafoglio Dolorante Dolorante Riga Riga Balletto Balletto Schiocco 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 Laboratorio Laboratorio cavallo ufficio postale ufficio postale rosso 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 linea zig zag risoluto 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 burro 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 poltrona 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 evoluzione credenza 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 sottomarino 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 righello righello foto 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 rosso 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 linea zig zag linea zig zag linea zig zag risoluto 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 burro Burro Poltrona Poltrona Evoluzione Evoluzione Credenza Credenza Sottomarino Righello Foto Selezionare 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 Capo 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 Pinguino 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 Il petto Il petto Il petto Il petto Debole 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 Svegliare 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 Cavalleria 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 Magro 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 Istinto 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 Insegnante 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 Selezionare Insegnante Selezionare Selezionare Capo Capo Pinguino Pinguino Il petto Il petto Debole Debole Svegliare Svegliare Cavalleria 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 Magro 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 Istinto Istinto Insegnante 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 Pregiudizio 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 Collana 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 Diario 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 Incontro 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 Fulmine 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 ventoso spesso spesso lento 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 crosta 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 vigore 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 pregiudizio pregiudizio collana collana diario diario incontro incontro fulmine ventoso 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 spesso spesso lento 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 crosta crosta vigore vigore immagine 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 lunedì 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 gola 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 un barattolo di marmellata un barattolo di marmellata un barattolo di marmellata un barattolo di marmellata scogliera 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 guarire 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 pregare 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 cantare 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 primavera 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 ipocrisia ipocrisia immagine immagine lunedì lunedì a gola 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 un barattolo un barattolo di marmellata un barattolo di marmellata scogliera scogliera Fogliera, guarire, guarire, pregare, pregare, cantare, cantare, primavera, primavera, ipocrisia, ipocrisia, una lattina di birra, una lattina di birra, modello, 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 quartiere, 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 forchetta, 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 gonna, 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 gonna rispetto solido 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 un paio di scarpe un paio di scarpe un paio di scarpe un paio di scarpe un sacco di patatine un sacco di patatine un sacco di patatine un sacco di patatine a occhi su ghiaccio a occhi su ghiaccio a occhi su ghiaccio a occhi su ghiaccio una lattina di birra una lattina di birra modello modello quartiere quartiere forchetta forchetta gonna gonna rispetto rispetto solido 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 un paio di scarpe un paio di scarpe un sacco di patatine un sacco di patatine a occhi su ghiaccio a occhi su ghiaccio a occhi su ghiaccio taco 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 picco patata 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 nonna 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 Sentire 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 Intelligente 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 Condanna Frase Condanna Frase Condanna Frase Condanna Frase Te Oca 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 Cosi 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 Mento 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 Tacco Tacco Patata Patata Nonna Nonna Sentire Sentire Intelligente Intelligente Condanna Frase Condanna Frase Tè Tè Oca Oca Cosa Cosi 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 Mento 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 Regno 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 Bicchiere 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 Casco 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 Dicchiere Bicchiere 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 Mettere Carestia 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 Formazione scolastica Formazione scolastica Formazione scolastica Formazione scolastica Supermercato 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 Regno Regno Bicchiere Bicchiere Palcoscenico Palcoscenico Casco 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 Venerdì Venerdì Volere Volere Mettere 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 Carestia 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 Formazione scolastica Formazione scolastica Supermercato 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 Soldato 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 pace triste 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 utile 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 tenere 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 inventare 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 mercurio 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 comico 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 neutro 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 nonni soldato soldato amo pace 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 Triste Utile Tenere Inventare Inventare Mercurio Mercurio Comico Comico Neutro Neutro Nonni Nonni Aderire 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 Legale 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 Nevosu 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 Agosto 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 Faro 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 Energia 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 Proporre Coperta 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 Mais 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 Servizio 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 Aderire Aderire Legale Legale Nevoso Nevoso Agosto Agosto Faro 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 Energia Energia Proporre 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 Coperta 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 Mais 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 Servizio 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 Grazie a tutti